Andiamo, giro! Torna indietro! Claudia! Stai comendo? No, dico guarda! Andai con me lo mantengo! Non so, non so! Ma che bellino! Si! È bellino quello, la tenda! Somiglia a nonno Nani! Solo che è grigio questo! Chi è? Chi è sempre chi è chiamato? Chi è chiamato! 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 non avazzo si sto sentando malo abuelo Blocca la di faccia Blocca la di faccia Anzi più scelta E' troppo contenta E' troppo contenta Però le sta benissimo i fiori Le stanno proprio Fai la passeggiata Questi giocano